Sometimes I believe, at times I wish you know I can fly high, I can go low. Today I got a million, tomorrow I don't know. Decisions as I go. Cari amici di Toscana Sprint, ci troviamo presso la fattoria Il Poggio di Monte Carlo per l'annuale presentazione della Monte Carlo Ciclismo, una società che ormai va avanti da 64 anni e anche per quest'anno ha rinnovato il suo impegno con diversi atleti. Addirittura ci sarà un atleta juniores dopo 20 anni, quindi tornerà nella categoria juniores la squadra del presidente Di Galante. Noi andiamo anche a ricordare quindi i dirigenti, Ferdinando Di Galante il presidente, Giuliano Domenichini il vicepresidente, poi ovviamente avremo Giuliano Stefanini come consigliere, Luigi Tacchini e Antonio De Valle. Tutti ovviamente sono i consiglieri. Presenti alla manifestazione sono stati Federico Carrara, il sindaco di Monte Carlo, Vittorio Fantozzi, consigliere della Regione Toscana, poi il vicepresidente vicario della Regione Toscana, del Comitato regionale toscano Mauro Renzoni, il presidente del Comitato provinciale lucchese invece Pierluigi Castellani, che hanno avuto parola ovviamente per la Monte Carlo Ciclismo. Come detto, una società di 64 anni che porta avanti con grande impegno la categoria, andiamo a elencare, categoria giovanissimi dalla G1 con Esteban Palumbo, G2 Diego Bindi, G2 Matteo Matteucci, G3 Matilde Massoni, Brian Palumbo, Gabriel Buzzatu, G4 Federico Paoli, Matteo Orlandini, G6 Niccolò Massoni e Gabriele Sito. I direttori sportivi di questa categoria saranno Fabrizio Nesi, Gabriele Lisci, Michele Farnesi, Federico Conti, Filippo Mori, Leonardo Giusti, Gabriel Del Carlo. Per gli esordienti primo anno sarà Manuel Beoni, del secondo anno invece saranno Daniele Ginesi, Sebastian Del Carlo, campione provinciale lucchese l'anno scorso, e Marco Fontana e Riccardo Conti, tutti del secondo anno. Per la categoria allievi sarà invece i loro direttori sportivi per la categoria esordienti sono Domenico Pellegrini e Claudio Lucchesi. Per la categoria allievi invece allievi del primo anno saranno un gran numero: Gabriele Perazzuoli, il grande protagonista nei 2 anni da esordiente, Federico Grassi, Michele Folegnami, più piazzato più volte, tra l'altro un buon campionato toscano per lui, Gabriele Ceppa, Emanuele Tarabori, new entry del gruppo sportivo Vianova, e Andrea Filippo Pierini e Filippo Bozzoli. Questi ultimi due sono allievi di secondo anno per la categoria juniores. Francesco Bandini, direttori sportivi della categoria, Sauro Bertoncini e Antonio Avanzinelli, come accompagnatori Giuseppe Grassi, Marco Pieroni e Ennio Pieraccini. Questi sono ovviamente gli accompagnatori. Ricordiamo che ci saranno delle manifestazioni che la Monte Carlo Ciclismo ha deciso di portare avanti, saranno ovviamente quelle del 20 aprile per il trofeo System Data Giovanissimi nel circuito di San Giuseppe, il domenica 21 aprile invece il Memorial Silla Ugo per esordienti primo anno e secondo anno sempre il circuito di San Giuseppe, e il Memorial Silla Ugo allievi per sempre nel circuito di San Giuseppe 21 aprile. Per invece la domenica di 26 maggio ci saranno esordienti allievi per il Memorial Mori Rossano a Pieve Fosciana rinnovati. Sponsor della manifestazione, alcuni presenti, alcuni no: la pizzeria La Rusticonella, Domenichini Nissan, la System Data, la Ecospurghi, Punto del Serramento, il Dino Bianchi, Brick Stone, Salumificio Benvenuti, Barsotti Alessandro, Aerocarta 2C, Solettificio 2C, Agraria Checchi Silvano e Figli, la Bama, la Mazzoni Tubi, la Calzature Angele Ugo, la Nardi Giovanni, la Cantina M13, la Macelleria 5 Stelle, la Bindi Officina Meccanica, la Marucci Ugo, il Bar Mauro, la Cine Fotoottica Pluto, la Guerciotti Bici, la Fattoria del Poggio. E questi sono ovviamente gli sponsor che hanno deciso di legare alla Monte Carlo Ciclismo. Noi adesso vi lasciamo alle parole dei protagonisti della giornata. Siamo con Simona Domenichini della Domenichini Nissan. Insomma, anche quest'anno sarete vicino alla Monte Carlo Ciclismo, un legame veramente indissolubile. Sì, senz'altro, anche perché per noi è una grande passione che il nostro babbo ci ha tramandato, sia per me che Davide, mio fratello, e quindi noi volentieri sosteniamo sempre questa squadra, che è proprio l'avviamento dei giovani allo sport, e quindi è la cosa più bella. Quest'anno poi abbiamo anche tanti bambini piccoli che hanno iniziato e ci fa veramente tanto piacere. Una bella squadra, ma soprattutto un gruppo veramente di amici e di persone che si vogliono bene. Una passione, come detto, tramandata dal babbo, perché Giuliano, ovviamente vicepresidente della società, non poteva non essere vicina alla società del Monte Carlo. Sì, senz'altro. Lui è veramente da sempre, da quando era giovanissimo, che segue il ciclismo, e noi lo facciamo con altrettanta passione. Lo seguiamo volentieri e partecipiamo volentieri a queste iniziative. Sì, e spero lo continueremo a fare nel tempo con la stessa passione.
Siamo con tre, diciamo, sostenitori della Monte Carlo Ciclismo, siamo con Giuseppe Pollastrini, con Angelo Lenci e Mauro Pellegrini. Parto da lei, Giuseppe, insomma una vicinanza che ormai è storica alla Monte Carlo Ciclismo, ma che oggi non è voluto mancare. No, non si può mancare, ormai è un vizio, una dipendenza addirittura. Però è bello vedere questi ragazzi, insomma, che vengano educati alla vita, con la disciplina sportiva e l'educazione alla vita. E a noi ci interessa questo, poi se vengono anche le vittorie siamo contenti, non è? Ma lo scopo non è quello, proprio non c'entra niente. È chiaro che la vittoria, insomma, è sempre un successo per il direttore sportivo, per la società, per il ragazzo, però non è questo, ecco, il motivo principale. Sarebbe più facile comprare dei corridori che vincano già nei piccoli e li porti su. Qui i direttori sportivi se lo vogliono fare da sé. Se hanno un talento deve essere una sua soddisfazione che l'hanno creato loro. E questo è un po' la nostra politica, ecco, quello che ci fa piacere, giusto? Sempre, giusto, sempre. Anche loro condividono il mio pensiero. Il tuo principio è condiviso al 100%. Ma puoi aggiungere quello che vuoi. Che devo dire? Ascolta, io ho cominciato, quando ha cominciato a correre mio figlio, la bellezza di 20 anni fa, per cui spero di rimanerci ancora altri 20 anni a fare lo sponsor a Monte Carlo. Ecco, Mauro, invece per te un legame ancora sempre presente, no? Anche per il circuito San Giuseppe, che praticamente è lì vicino a praticamente casa. Sì, io amo questo sport e riusciamo a averlo sempre qui intorno alla nostra attività, siamo contenti di avercelo, siamo contenti di tutti i bambini e tutti quanti, che li vedi crescere, li vedi diventare grandi, è meraviglioso, questo sport è super a tutti gli altri sport. Grazie. Federico Carrara, sindaco di Monte Carlo, insomma da sempre vicina alla società della Monte Carlo Ciclismo che fa attività giovanile, anche oggi non è voluto mancare. No, è un onore essere qui con gli amici del ciclismo perché sono veramente una forte associazione che lavora sul territorio montecarlese e che si occupa soprattutto della questione giovanile, quindi si occupa di far crescere questi ragazzi con lo sport, con sani principi e di portarli verso un qualcosa che sia utile anche per una loro crescita futura. Ecco, un problema del ciclismo ovviamente si sa, sono gli spazi. Per i bambini specialmente il problema della strada e per i genitori mandarli in strada. Avere delle strutture è importante. Da questo si sa che il comune di Monte Carlo si sta già un po' adoperando a qualcosa. Noi stiamo lavorando ad un progetto per realizzare una pista appunto per gli allenamenti dei ragazzi più piccolini e spero di riuscire a breve a portarla a compimento. Abbiamo già mandato il progetto per essere finanziato, abbiamo partecipato ad alcuni bandi, speriamo di riuscire a trovare almeno una parte di finanziamenti che ci possa permettere la realizzazione di questi spazi. Siamo con il consigliere regionale Vittorio Fantozzi, insomma il legame con la Monte Carlo Ciclismo ormai è storico, la vicinanza a questa società, anche perché è uno sport che magari sta avendo dei problemi a trovare, soprattutto per quello che è la sicurezza, no? In strada. Sì, non soltanto sotto il profilo della sicurezza, dove cerchiamo di rispondere attraverso una progettualità anche di corto raggio per cercare di creare delle infrastrutture, delle piccole piste, insomma quello che servirà alla società ce lo diranno loro. A Monte Carlo ci vedremo prossimamente insieme al sindaco per definire una progettualità che testè avrebbe anche le risorse per essere realizzata in tempi abbastanza rapidi. Quello che però c'è da sottolineare, lo dicevi perfettamente, Monte Carlo è l'esempio di tantissime altre società sportive dedicate al ciclismo in questa regione che si trovano in difficoltà non soltanto sotto questo aspetto ma anche sotto quello delle risorse economiche. È un anno importantissimo con tutte le gare che sono previste sul territorio regionale, c'è però da focalizzarsi sulla vita quotidiana di tutta questa mondo associativo dove i sacrifici non sono pochi, sia a livello dei presidenti, dei circoli direttivi, degli allenatori, ma anche chiaramente degli sponsor, delle famiglie. Qui siamo a livello di pratico eroismo proprio. Ecco, parlando proprio con le società, tante volte si sente dire che sono quasi come delle aziende, magari con questo nuovo anche decreto dello sport che è stato fatto, c'è magari la sensazione che magari vada un po' a mettere in difficoltà questo sport?
Sono fiducioso perché al netto della normativa ci sono e abbiamo il personale sia fra virgolette in Parlamento che al Ministero capace di capire sostanzialmente quanto questa nuova normativa inciderà negativamente, oltre che positivamente per alcuni aspetti, sulle dinamiche societarie, in modo da rimettere assolutamente mano, noi lo crediamo, ce lo auspichiamo, per non mettere in condizione chi fa sostanzialmente sport ma fa anche tantissima attività di carattere sociale, anzi tante volte si equivalgono in realtà come le nostre, quelle più piccole, per mettere tutti sulla giusta strada. Pierluigi Castellani, presidente del comitato provinciale lucchese, insomma, avere una società come la Montecarlo, 64 primavere, è sicuramente un vanto per voi. Poi tra l'altro loro da un anno, praticamente l'anno scorso, hanno esordito con questa manifestazione a Pieve Fosciana, quindi qualcosa di nuovo che è nato, un grande impegno. Direi di sì, prima quando ho fatto l'intervista con tutti i commensali qui ho detto che per noi per il comitato provinciale è una colonna portante del ciclismo lucchese, insieme a tante altre, per carità, abbiamo tantissime altre che hanno anche tantissimi anni, oltre anche 70, però direi che loro io li vedo sempre in movimento, sempre in fermento, società che da 64 anni si ripropone tutti gli anni sempre con un rinnovamento giovanile e per noi non è poco, perché tra l'altro c'è notare questo, che in provincia di Lucca purtroppo le società sono rimaste 6 soltanto che fanno ciclismo giovanile, anche se quest'anno per la prima volta abbiamo la 7ª società, quindi abbiamo una new entry a Pietrasanta. Però ritornando al Montecarlo direi che loro hanno dato un grossissimo contributo in un momento molto difficile che proviamo dalla pandemia, si stava prendendo dalla pandemia, e hanno organizzato una nuova manifestazione a Pieve Fosciana, quindi voglio dire, in una situazione del genere che stiamo vivendo in questo periodo, anche con la nuova riforma, non è poco avere una società che raddoppia le proprie gare, quindi anzi bravissimi e spero che continuino così perché è molto importante avere una società di questo tipo. Mauro Renzoni, vicepresidente vicario del comitato regionale toscano, insomma qua per la presentazione di una delle società toscane più anziane, 64 anni. Tra l'altro possiamo dire che veramente hanno tanto entusiasmo perché continuano a fare tanta attività giovanile e quest'anno anche uno juniores e anche a livello organizzativo hanno messo insieme questa gara di Pieve Fosciana già dall'anno scorso. Vero, c'è solamente da ringraziarli questa Montecarlo perché oltre al discorso lasciamo perdere questo perché dicevo le gare del Montecarlo ne ha più di una perché c'è quella di Pieve Fosciana, poi c'è quella di San Giuseppe, poi fanno un'altra gara, vogliono fare una tipo pista a Porcari e poi avrebbero un'altra gara per tipo un gioco ciclismo che la fanno a Gallicano quando c'è la festa, la fiera, no, credo che ci abbiano. Insomma è una società che inoltre poi ho visto i ragazzini ci sono perché hanno tre categorie giovanissime, esordienti e allievi che hanno dei numeri anche loro come tante altre e in più hanno questo ragazzo di juniores che ha fatto bene a tenerlo perché se vogliono provare a fare la categoria intanto la provano con questo, poi vedranno l'anno prossimo, però io ci credo perché è una società solida, una società che non si è mai tirata indietro davanti a niente, è giusto che vada avanti così questa società. 64 anni, è bene che ne facciano altrettanti. Ecco, quest'anno poi sarà diciamo un anno importante, no? Parlando della Toscana, perché ci sono i campionati italiani, quindi sicuramente ci sarà l'impegno e la sinergia di tutti per riuscire in questo intento. Certamente, io ieri c'eri anche te giù c'era Prodom che sembrava di casa, c'è Saverio lo chiamava, ehi Cristian vieni qua, no, veramente deve essere una persona che alla mano con cui ci si può tranquillamente ragionare, bellissimo, bella persona, poi il direttore generale del Tour de France, insomma non è che sia l'ultimo arrivato. Ebbene, diciamo, questa Toscana che in questo anno si veste di tricolori di Tour de France, Giro d'Italia, maglia rosa, 300 km nella Toscana, di più non si può chiedere. Che
il comitato ci sta mettendo l'anima. Io penso che quest'anno c'è da correre parecchio, c'è da correre di qui, di là, insomma, e dare una mano a quello, dare una mano a quell'altro. Ma noi non ci tiriamo indietro, noi siamo fatti per questo, se no altrimenti non entravamo nel comitato, perlomeno per me io parlo, e poi gli altri non lo so. Siamo con Fabrizio Nesi, responsabile di categoria per quello che riguarda i giovanissimi. Tu sei il più esperto, no, del gruppo dei direttori sportivi dei giovanissimi, tra l'altro un bel gruppo, 10 giovanissimi che scalpitano per prendere il via alle corse. Sì, grazie a tutti gli sponsor che ci supportano, che ci danno la possibilità di andare avanti, grazie anche ai miei collaboratori Gabriele, Federico, Michele e Gabriel e Leonardo, che sono i miei direttori sportivi che mi appoggiano negli allenamenti. Grazie anche a loro e al supporto anche dei genitori, che purtroppo dobbiamo allenarli su strada, e su strada, come sapete, ci sono i pericoli, però tutto sommato abbiamo già iniziato e tutto va per il miglior modo. Ecco, un problema molto importante, quello che si parla sempre, no? Del problema della sicurezza, riuscire ad avere uno spazio dedicato ai bambini, perché le strade sono sempre pericolose, e riuscire anche a far andare avanti sia lo studio che ovviamente lo sport. Voi come vi ponete su questo argomento? Beh, adesso gli spazi ce l'abbiamo, abbiamo il campo Henderson a San Marco, però sono orari impossibilitati, giustamente come hai detto te, i ragazzi studiano e fino a una certa ora non possono essere liberi, però insomma diciamo che ci arrangiamo per adesso così, poi quando l'orario cambia ne facciamo 2 al giorno e allora abbiamo la possibilità anche di andare alla pista Henderson in sicurezza. Ecco, negli ultimi tempi si è sentito parlare molto, no, di possibili nuove challenge, su magari qualche gincana, tutto, diciamo andare avanti su quello che sarà l'agonismo. Qual è il tuo pensiero riguardo a questa nuova idea, verso quello che può essere magari un agonismo dei giovanissimi? Ma, oddio, bella domanda. Sinceramente io non mi associo perché questi bimbi devono soprattutto imparare una disciplina, soprattutto divertirsi e sapere che questo sport ha un'educazione, va rispettata e va portata avanti nel tempo per poi arrivare a livelli superiori e essere pronti a quei livelli superiori. Siamo con Claudio Lucchesi e Domenico Pellegrini, 2 direttori sportivi della categoria esordienti. Parto con te, Claudio. Insomma, un buon numero anche quest'anno di ragazzi, fra un po' ci sarà tra l'altro l'esordio. Come è andata quest'anno la preparazione? Sta andando bene, il tempo ci ha aiutato parecchio e si è finita ora la sessione col fisso e dalla prossima settimana si comincia con rapporti liberi e dovremo andare abbastanza bene, ecco. Quanti sono i ragazzi quest'anno per la categoria esordienti? Sono un ragazzo del primo anno e 4 del secondo anno. Ecco, una cosa molto particolare, Claudia, è quella quando si deve trascinare i ragazzi dalla categoria giovanissima alla categoria esordienti, anche perché si inizia ad andare più in zone più pericolose come la strada. Anche per voi l'obiettivo è di fargli capire, no, questi pericoli? Purtroppo è quello, le strutture ce ne sono sempre meno e siamo sulla strada e di conseguenza è rischioso. Però purtroppo per fortuna abbiamo fortuna che sono dei ragazzini abbastanza bravi e ci danno retta, e per ora sta andando tutto bene, ecco. Siamo con Sauro Bertoncini e Antonio Vanzinelli. Insomma, parto da te, Sauro, fra un po' si inizia a mettere il numero dietro la schiena, sarà l'esordio alla Coppa CEI, mi confermi, per la categoria allievi? Sì, partiamo come tutti gli anni alla Coppa CEI e speriamo che vada tutto bene. Ecco, un inverno che come è andato per questi ragazzi, soprattutto tanti primi anni da mandare avanti sulla stagione nella nuova categoria? Sì, abbiamo 5 primi anni, 2 secondi anni, abbiamo uno juniores che farà un po' qua, un po' là perché non ha punteggio e quindi correrà spesso con noi. E va bene, la preparazione è andata bene, i primi anni sono dei ragazzini molto promettenti e quindi penso che vada bene.
Ecco, passo ad Antonio. Ovviamente si parla sempre, no? Il ciclismo è cambiato, i ragazzi soprattutto, già dalla categoria allievi qualcuno sento dire si inizia a fare sul serio, però forse bisognerebbe lasciarli un po' più tranquilli questi ragazzi probabilmente. Io ho tanti anni, non dico quanti, però il ciclismo dice che è cambiato ma non cambia nulla, perché il ciclismo è sempre uguale, bisogna pedalare sempre e ci vuole le cose fatte bene dall'inizio e quindi non cambia nulla, secondo me. Per cui bisogna sempre fare le cose sul serio. Noi, la categoria è allievi. Che vuol dire allievi? Che sono a scuola di un ciclismo che è sempre il miglioramento, perché la tecnologia va avanti, però le cose di base rimangono sempre quelle. Io ai miei tempi rivedo che ora forse andava meglio allora che non ora, per cui non so se tutte queste novità che ci sono con le tecnologie e con le cose sono buone, hai capito? Questo è quello che posso pensare io. Ecco Sauro, prima sentivo dire, no, del fatto che gli esordienti hanno lavorato con il fisso, sta diventando forse sempre una cosa che era normale prima farla, ora magari si è un po' perso quel ruolo di avere anche quell'agilità, quel modo di poter muovere. No, noi sia che con gli allievi che con gli esordienti lavoriamo anche con il fisso, perché la qualità che hanno questi ragazzi qui è l'agilità, e se riusciamo a sviluppare l'agilità siamo a metà del lavoro. Con l'agilità si riesce a fare tutto. Senza l'agilità questi ragazzi qui perdono il suo valore, perché non si può lavorare sulla forza, perché non ce l'hanno ancora la forza, non sono ancora atleti sviluppati, quindi bisogna farli lavorare sulle qualità che hanno. Giuliano Domenichini, vicepresidente della Monte Carlo Ciclismo, insomma 64 anni, siete ancora andati avanti, altri ragazzi che arrivano addirittura da altre formazioni, quindi sembra che veramente la Monte Carlo Ciclismo sia come una famiglia, perché addirittura ex atleti che tornano per fare il direttore sportivo. Sì, la Monte Carlo Ciclismo non è che sembra, effettivamente è una famiglia, perché per andare d'accordo per tanto tempo non dipende solo da una persona, da due o da tre, dipende da tutti. Noi abbiamo questo modo di lavorare come hanno tanti altri, cerchiamo di condividere l'aggregazione, se ci sono delle problematiche cerchiamo di risolverle e questo non ci fa certamente che dare forza per continuare, anche perché quando qualcuno ti sceglie o ti preferisce deve essere un orgoglio ed è certamente un merito che uno sente dentro di sé, anche il dovere di consumare quel suo tempo che lo fa divertire per gli altri e si diverte per sé. Io faccio parte di uno di quelli ed è per quello. Ho sempre pregato a Dio che il Padre Eterno mi dia una salute sufficiente per finire i miei giorni con la Monte Carlo, come ha fatto un grande amico che ricordo come Ferruccio Ciuffardi, che da lui, lo ripeto, ho imparato veramente tanto. Ho imparato a fare un po' del dirigente, ho imparato a fare l'aggregatore, ma soprattutto ho imparato ad andare d'accordo con gli altri. Ecco, qui alle tue spalle vediamo anche le persone, no? Diciamo le aziende che hanno deciso di scegliere la Monte Carlo Ciclismo, quindi possiamo dire che è anche un orgoglio per voi, perché ci sono sponsor che vanno avanti da tantissimi anni con voi. È una parola che mi emoziona, vedere così un'affezione dopo tantissimi anni. Queste persone che sono diventate queste aziende, che sono cresciute, hanno progredito, sono diventati anche degli amici e questa è una cosa che è anche difficile per me dire quanta felicità mi fanno, è una cosa è quasi indescrivibile, nonostante che sia diventato abbastanza adulto mi dà ancora un'emozione come quando nel 1975 sono diventato vicepresidente insieme all'amico carissimo di Galante, che proseguiamo il percorso. Io sono entrato nella società nel 1967 come tesserato, poi
ho fatto il militare e ho cominciato a fare dei lavori, diciamo, i lavori di quello che sono stato il mio percorso di vita, e di lì mi sono preso anche l'onere e soprattutto il piacere di essere nel direttivo con delle persone straordinarie. Ferdinando Di Galante, presidente della Monte Carlo Ciclismo, insomma, portare avanti una società 64 anni di storia sicuramente è un grande orgoglio. Avete rinnovato per questo 2024 la gara di Pieve a Fosciana, quindi ancora qualcosa che cresce, tanti bambini, questa è la Monte Carlo Ciclismo. Sì, abbiamo confermata e allungata la gara di Pieve Fosciana, dovrebbe essere un po' più bella che di anno scorso. E niente che dire, la stagione sta andando abbastanza bene, il tempo ci sorregge, abbiamo un bel gruppo di ragazzi e di direttori sportivi che seguono i ragazzi, ne è venuto un altro nuovo ora, un altro nostro ex corridore che ha giovanissimi, Giusti Leonardo. Questo ci fa piacere che quando smettono rimangano vicino a noi, vuol dire che sono stati bene. Ci tornano volentieri. Abbiamo un bel gruppo, come dicevo, a Diario specialmente penso che ci dovrebbe levare delle soddisfazioni. Ecco, una società ovviamente abbiamo detto no, storica, 64 anni, però dobbiamo dire che sembra che dietro anche il Comune a questo punto si stia muovendo per darvi una mano in qualcosa, da quelle parole del sindaco Carrara anche. Sì, è tanto che lottiamo. Speriamo di essere arrivato al conquibus, di risolvere qualcosa. Sarebbe veramente indispensabile fare un circuitino lì per i giovanissimi, perché ora ci tocca andare o a Porcari in Padule o a Lucca, ma c'è sempre problemi per via del calcio, che sarebbe una cosa veramente ottimale.